Eccoci live per questo TG Proloco, giunto alla quinta puntata. Grazie nuovamente a tutte le persone che ci stanno seguendo, grazie a Umpli Veneto, un saluto ovviamente al presidente regionale Giovanni Folador, ma soprattutto grazie in questa puntata agli ospiti che con la loro presenza daranno sicuramente valore a ciò che racconteremo. Ci saranno come sempre tante cose belle da scoprire. I titoli di questa puntata potrebbero riassumersi così: Proloco e Comuni, un destino insieme, il lato sociale delle Proloco di chi aiuta senza voler niente in cambio, attività commerciali e iniziative popolari, le Proloco traino di resistenza in questa pandemia. Argomenti che tratteremo con il presidente provinciale di Padova, di Umpli Padova, Fernando Tomasello, nonché vicepresidente nazionale con delega al patrimonio culturale, all'ambiente, anche i rapporti con UNESCO molto molto importanti, e lo abbiamo visto nelle nostre nuove tessere da qualche anno. Ma poi abbiamo il piacere di avere con noi la Proloco di Sandrigo, grazie al presidente Antonio Chemello, la Proloco di Fonte, siamo in provincia di Treviso con il presidente Fabio Baccin. Andiamo nel Padovano e salutiamo la Proloco di Galliera Veneta e il suo presidente Carlo Rigo. Intanto buona serata a tutti voi e grazie. Grazie a voi. Buona serata, grazie a tutti. Allora, possiamo cominciare. Io vado dal vicepresidente nazionale Tomasello. Tanta passione, delle deleghe che fanno rima con Proloco, la valorizzazione del nostro patrimonio culturale, ne parlavamo anche a microfono spento. È difficile probabilmente perché ne abbiamo davvero tanto. Fernando, ci sono anche dei report importanti, no, che fotografano l'importanza, scusami il gioco di parole, delle nostre associazioni nel territorio. Hai toccato un tema molto interessante che abbiamo avviato, è stata una mia proposta che ho fatto qualche anno fa proprio al Consiglio nazionale, quello di conoscerci, sapere chi siamo. E da lì è partito, ed è stato accolto unanimemente, è partita un'iniziativa che ha visto coinvolto la CGIA di Mestre, credo una delle entità più prestigiose e autorevoli per la conoscenza, per capire cosa succede in Italia, la quale ci ha fatto una lettura straordinaria. Grazie al lavoro delle nostre Proloco che hanno dato fiato alle trombe facendo conoscere quello che facciamo, è stato fatto questo report nel 2019 che ha fotografato, non è casuale la cosa, anzi è fortunata ma non casuale, ha fotografato ciò che le Proloco hanno espresso in questi anni, in un anno in cui c'era ancora la piena attività. L'anno successivo sappiamo cosa è successo. L'anno scorso abbiamo avuto la pandemia che ci ha bloccato. Quindi abbiamo una fotografia straordinaria che diventa il punto di partenza per dare contezza alle istituzioni, all'Italia intera, di ciò che le Proloco sono e potrebbero ancora essere e saranno sicuramente nel prossimo futuro. Una lettura... Guarda, ti interrompo, ho alcune slide che tra l'altro mi hai fornito tu stamane con numeri straordinari, no? Vediamo anche il Veneto con grande partecipazione. Esatto. Ma se riesci, se hai altre slide e vai bravissimo, ecco, questa è interessantissima. Cioè noi siamo convinti che le Proloco facciano solo sagre. Sì, fanno sagre, il 77%, quindi neanche tutte, ma se vediamo cos'altro fanno le Proloco, e noi uomini di Proloco e donne di Proloco lo sappiamo bene, è impressionante. Soprattutto quando andiamo a vedere le attività più minute, non parlo degli altri eventi, ma la salvaguardia ambientale, le rilocazioni storiche, le manifestazioni sportive, mercatini, musica, cinema, teatro, presentazione di libri, cioè, ci rendiamo conto? Siamo stupiti, siamo rimasti veramente sorpresi nel vedere quali e quante e di quale qualità sono le attività che fanno le nostre associazioni a livello italiano. Sono cose incredibili. Ecco, qui abbiamo le informazioni turistiche, il 57% fanno informazioni turistiche. È un lavoro, diciamo, sussidiario rispetto a quello delle istituzioni e delle istituzioni accreditate per fare questo. Ma il 20% gestisce dei musei, il 17% siti archeologici, biblioteche, siti naturalistici e di interesse ambientale,
insomma, io credo che questi siano i temi sui quali noi stiamo lavorando a livello nazionale con le istituzioni. Citavo a microfoni spenti prima, oggi abbiamo fatto l'incontro con il presidente della Commissione Turismo della Conferenza delle Regioni. Questo è il grande salto di qualità. Qualche anno fa ho visto Bonaccini, abbiamo parlato insieme, allora presidente della Conferenza delle Regioni, oggi confermato in questo ruolo, e ci ha dato la disponibilità appunto dell'assessore che è presidente della Commissione Turismo. E non vogliamo solo parlare di turismo, parleremo anche di cultura, ovviamente, che è un po' quello che seguo più da vicino. Io credo che questo sia il grande salto di qualità, quello di far capire, comprendere alle istituzioni quale valore noi riusciamo a mettere in campo, quale impatto sociale ed economico, non dimentichiamo quello economico, che le Pro Loco nella loro attività quotidiana mettono in gioco e cosa si è perso in questi anni. Altra cosa importante, tu lo citi, ti ringrazio dell'assist che mi hai fatto, abbiamo anche un'altra iniziativa in corso e proprio in questi giorni la CGA di Mestre sta elaborando i dati su quello che è stato l'impatto del Covid. Abbiamo fatto un altro questionario che è stato compilato addirittura da quasi, credo siano superate anche dei 600 Pro Loco, vuol dire oltre il 10% hanno dato i dati, e tu sai bene statisticamente cosa vuol dire questo, è un dato straordinario e assolutamente attendibile. Avremo i dati di cosa ci abbiamo rimesso come nazione per il lavoro bloccato dalle nostre Pro Loco. Questo dato lo avremo molto presto e sarà il tema di confronto tra il rapporto 2019 e quello che poi è accaduto successivamente. Ecco, una cosa, Fernando, no? Incontrando le varie Pro Loco del Veneto emerge questa apertura mentale, collaborazione con le associazioni del territorio, collaborazione di cuore, con grande stima anche verso le amministrazioni comunali, ovviamente una spinta al sociale incredibile. Abbiamo anche questa slide di quel report che insomma un 57% si parla di interventi di sostegno e di solidarietà sociale concreta, e sentiremo anche stasera delle belle storie in tal senso. Sì, abbiamo Galliera qui, ma della provincia di Padova, cito queste perché le conosco meglio, molte iniziative ci sono state. Pernumia ha portato le uova, per dire una cosa bellissima, all'ospedale di Schiavonia, ai ragazzi ricoverati all'ospedale, le uova di Pasqua, ed è stata una cosa estremamente emozionante. Ma la Pro Loco di Carceri, lo stesso con le uova pasquali. Ma parliamo di questo periodo, ma pensiamo agli altri periodi in cui il Natale sono andate le nostre associazioni per le case a portare genere di conforto, ma a portare conforto e allietare anche un momento così triste le nostre realtà. Questo dà veramente il segno, e anche su quello che è il futuro. Io cito adesso la mia Pro Loco, ho visto con grande piacere una piccola Pro Loco di una realtà padovana che organizza un evento dedicato all'ambiente. Il 1° maggio loro si organizzano con i kit forniti da ETRA, che è la società di servizi, per la pulizia, per fare pulizia, ma la cosa bella è non solamente raccogliere il rifiuto, ma anche la manutenzione, pulizia e rititteggiatura degli arredi urbani. Mi fa ricordare quando la prima Pro Loco era la Pro Loco, la società di abbellimento, ti ricordi, no? La prima Pro Loco nata 140 anni fa si chiamava società di abbellimento. Ecco, questo è la bellezza, trasmettere bellezza, stare insieme con la gente e portare quella sussidiarietà che spesso manca dalle istituzioni, non per mancanza di volontà, ma probabilmente per mancanza di risorse da un lato e anche di personale dall'altro, che le nostre Pro Loco fanno. Straordinaria questa cosa. Allora, grazie a Fernando Tomasello, poi ci rincontreremo, magari 2 paroline anche su Umpli Padova, penso sia opportuno, però adesso tutti insieme andiamo in quel di Sandrigo, in provincia di Vicenza, ad incontrare la Pro Loco, il presidente Antonio Chemello. Tante attività con il freno a mano tirato, l'emergenza c'è, la voglia però di fare ancora di più, un tesseramento che ha preso varie strade. Antonio, ci racconti un pochino come sta andando? Sì, intanto buonasera a tutti.
Sì, beh, qui posso, se mi passate, qui la Proloco è un'istituzione. Il presidente Tomasello me lo può confermare, siamo stati negli anni 70, grazie a Benettazzo, qui c'era proprio la sede nazionale. A Sandrigo è stato creato l'UMPLI regionale, per tanti anni l'avvocato Benettazzo è stato presidente, quindi qui la Proloco è veramente una roba importante e ne siamo orgogliosi. Adesso stiamo cercando di non fare brutta figura, passatemelo, però ci stiamo impegnando. Ecco. L'anno scorso, penso tutte le Proloco hanno avuto questa difficoltà della pandemia, però noi non abbiamo voluto arrenderci. C'è stato anche richiesto dalla Regione Veneto, però, perché mi ricordo ho partecipato a una videoconferenza con l'assessore Caneri, il quale ci chiedeva di fare qualcosa per dare una mano alle attività in difficoltà. Beh, ecco, noi abbiamo questa festa che è partita piccola 34 anni fa, da un'invenzione della Proloco di Sandrigo, dell'avvocato Benettazzo e del suo consiglio direttivo, che poi ha anche inventato la confraternita del Baccalà, che a detta insomma è diventata anche questa un'istituzione. Nel campo è diventata un'istituzione, nel senso che grazie alla sua promozione il piatto del baccalà alla Vicentina, che a fine anni 80 era un piatto ormai un po' in dimenticatoio, è diventato uno dei piatti importanti. Stiamo anche ragionando da circa 7 anni di creare una via Querinissima, grazie a questi viaggi che abbiamo fatto con la barca a vela e con la macchina. Abbiamo ripercorso una rotta storica, quindi da Pro Sandrigo, assieme alla Confraternita del Baccalà, assieme alla Regione Veneto, alla Regione Nordland e ad altri stati, stiamo cercando di portare a termine questo grossissimo progetto. L'anno scorso abbiamo fatto una piccola festa, quello che ci è stato concesso, rispettando assolutamente le norme di sicurezza su prenotazioni. Calcoliamo che negli anni buoni facevamo anche 40, 50, 60 mila persone. L'anno scorso mi viene da ridere pensare alle persone che abbiamo fatto, però l'importante è che ci siamo stati. Abbiamo fatto 4 giorni, abbiamo fatto 500 persone alla sera, tutte rigorosamente su prenotazione, tutte nella norma massima di sicurezza. È andato tutto bene per fortuna e quindi vediamo quest'anno cosa riusciamo a fare. Ecco, all'inizio dell'anno, scusami per ricollegarmi alla tua domanda, stiamo qua a pensare nel frattempo che stiamo aspettando che qualcuno ci dica se possiamo anche quest'anno fare qualcosa, però non dovevamo stare con le mani in mano e quindi abbiamo riscoperto, che non è che l'abbiamo inventato noi, abbiamo riscoperto questa convenzione con i negozi, visto anche il momento che sta attraversando il commercio per questa pandemia. Siamo andati in giro per i negozi qui del centro, limitrofi, e comunque abbiamo avuto una bella adesione, perché circa 40-45 negozi hanno aderito, chi al 5%, chi al 25%, però insomma è una grossa soddisfazione per noi. Ecco, una grande collaborazione con il comune, l'Ascom. Assolutamente sì, in collaborazione sempre con l'amministrazione comunale e con l'associazione commercianti di Sandrigo, certo. E quindi stiamo progettando questo intanto. Io avevo un dato, Antonio, nel 2019 ben 500 tessere. Siamo arrivati quasi a 500 tessere nel 2019, sì. Poi l'anno scorso, purtroppo per la pandemia, c'è stato un crollo naturale, è brutto dirlo, ma è stata così. Però quest'anno abbiamo voluto rilanciarsi, siamo già arrivati a 300 tessere e oltre, e speriamo che vada bene, dai. Ecco, io ho un po' di fotografie da commentare, così sì. Vediamo un pochino, vado un po' random, no? Con delle foto. Beh, ecco, stiamo parlando della festa del Baccalà del 2019, naturalmente, quando tutto andava bene. Facevamo, e spero che riusciremo a fare ancora le nostre 2-3 settimane. Iniziavamo con una grossissima festa che
chiamavamo il Gran Galà, dove collaboravano con noi una trentina di ristoranti, 30-35 a seconda delle annate, aderenti alla confraternita, 40 camerieri, professionisti, 20 sommelier, 800 invitati. Quindi questa grossa festa per questo meraviglioso piatto, e poi naturalmente dal giorno dopo si sbaraccava tutto e si iniziava la classica festa. Guarda, quest'anno ti facilitiamo il compito, basta che fai 4 inviti, siamo tutti in linea. No, invece questo Luca è l'ultimo, credimi, dei problemi della Proloco. Però devo dire che anche l'anno scorso, malgrado non siamo riusciti a svolgere il Gran Galà per ovvi motivi per la pandemia, però siamo riusciti in Villa Sesso, all'interno una delle nostre manifestazioni di punta, che è il premio Basilica Palladiana, che abbiamo premiato Red e Canziano, però siamo riusciti a fare una cena di beneficenza, 120 persone rigorosamente sedute, distanziate, e abbiamo raccolto circa 6.000 euro e li abbiamo donati tutti alla Città della Speranza. Ecco, io lo volevo trattare alla fine, questo premio, 75 anni mi sembra, no? 57. Allora, io ti chiedevo di commentare queste immagini che vediamo. Queste sono sempre delle foto, delle immagini della sfilata durante la festa del baccalà. Ok. Quindi queste sono le confraternite che vengono da quasi tutta Italia, per la maggiore enogastronomiche, sfilano e poi si congiungono alla fine con la cerimonia di investitura della confraternita del baccalà. Certo, ma questo è il Doge. No? Il Doge di Venezia. Questi sono dei figuranti, che però aprono la sfilata e poi sfilano tutte le altre confraternite. Ok, andiamo a dare uno sguardo anche qui. Questo è il premio Basilica Palladiana, che 2 anni fa abbiamo premiato Fabio Testi. Ecco, anche lì premiamo questi personaggi veneti del mondo dello spettacolo e della cultura. Certo. Qui immagino siamo al Carnevale. Questo è il Carnevale, anche qui l'ultimo di Carnevale, anche questo sono circa 60 e più anni che facciamo il Carnevale, perché il primo carro è stato ideato l'anno dopo che è stata fondata la Proloco, quindi nel 54. E questo invece sono i disegni sull'asfalto, altra grossissima manifestazione storica, 300-350 bambini che partecipano. L'abbiamo fatto anche l'anno scorso, non in presenza così, ma ci siamo inventati da casa il disegno, i ragazzi che hanno disegnato poi hanno mandato le foto e noi abbiamo premiato attraverso Facebook, Instagram e i social. Qui vediamo preparazioni. Qui è durante la festa del baccalà, perché il baccalà alla Vicentina rimane il piatto principe che serviamo, però ogni anno invitiamo varie confraternite, ad esempio ci sono qui dei bigoli di Limena, c'è quello della pizza, sempre con il baccalà naturalmente, questi sono i ravioli, sempre con il baccalà, e ogni anno diamo delle alternative dei piatti a base di baccalà. Le declinazioni, insomma, abbiamo invitato la Proloco di Posina con i gnocchi, e la Proloco cerchiamo sempre di collaborare naturalmente con le Proloco, con gli Avanotti di Bolzano Vicentino, e siamo sempre a disposizione. Grazie a te, a tutti i volontari, a tutta la tua Proloco per quello che fate, possiamo dire davvero nel quotidiano. Facciamo un altro salto, cambiamo provincia, andiamo a Fonte, in provincia di Treviso. Il presidente Fabio Baccin con orgoglio ci dice: io sono socio della Proloco di Fonte, che è stato un po' uno slogan su delle attività di promozione della stessa Proloco. È così, Fabio? Sì, buonasera a tutti, un saluto all'Umpli Veneto e un ringraziamento all'Umpli Treviso per avermi segnalato per questa trasmissione. Sì, è un slogan che ci siamo inventati durante questo tesseramento, dove abbiamo coinvolto già una cinquantina di attività produttive di Fonte, dove noi ogni giorno postiamo sulla nostra pagina Facebook un'attività dove abbiamo
chiesto alle aziende di fornirci una foto un po' creativa e simpatica, dove abbiamo sottomesso la foto della tessera del socio 2021 con scritto "Io sono socio della Proloco di Fonte". Era giusto dare un piccolo omaggio a queste attività, visto il momento un po' difficile. Sì, è un piccolo gesto, ma di grande importanza, perché queste attività sono anche i nostri sponsor, quindi nel momento in cui dobbiamo ripartire, sicuramente saranno riconoscenti. Poi con bei risultati anche social, no? Ho visto dei numeri interessantissimi. Ogni azienda ha una media dai 2.700 ai 3.900 visualizzazioni, quindi addirittura ci hanno anche fatto i complimenti, perché molte persone non sapevano neanche che magari faceva l'imbianchino o il meccanico, e hanno avuto qualche azienda anche dei riscontri commerciali, quindi siamo contenti dell'iniziativa. Benissimo, tante cose da raccontare, anche sperando che si possano realizzare. Io andrei però a guardare anche con te, Presidente, un po' di foto, no? Così anche a chi ci segue hanno l'ausilio di queste bellissime immagini. Ad esempio... Beh, questo è il nostro direttivo del nostro Proloco. Siamo stati eletti, diciamo, nel 2019, e abbiamo deciso di fare una foto un po' simbolica del nostro direttivo, insomma. È una foto bellissima. Qui andiamo a vedere. Qui è un'iniziativa che quest'anno avrebbe raggiunto la 17ª edizione di Sue dopo i Colmei de Fonte, che si svolge sempre il giorno 25 aprile, dove è una passeggiata naturalistica con degli assaggi di prodotti tipici locali. Certo, che poi forse incontreremo dopo il volantino. Io proseguo nell'ordine di caricamento. Qui abbiamo ancora socialità, che ci manca tanto. E questa è la tappa finale sempre della passeggiata. La passeggiata, ok. Sì, perché ci sono 5 tappe, noi partiamo dalla colazione e arriviamo al pranzo finale. È l'unica passeggiata che fa ingrassare 5 kg, giusto? Sì. E questa si potrebbe anche svolgere il 25 aprile? Sì. Beh, se ci lasciano, sì. In sicurezza, ovviamente, Sì, come al solito, esatto. la speranza è quella che si possa fare. Beh, qui ogni anno la Proloco organizza la festa delle associazioni, dove noi invitiamo tutte le associazioni del nostro paese. È una cena, durante la serata c'è un po' di musica, allegria, una lotteria, un modo per fare unire tutte le associazioni. Qui è stato l'evento 2019 del Natale a Fonte, la prima volta che veniva svolto. Eravamo pronti anche per il 2020, ma purtroppo causa Covid è tutto rimandato. Ecco, quest'anno l'anno scorso, scusa, dovevamo festeggiare i 70 anni della festa dell'uva a Fonte, che è una delle feste più storiche della Pedemontana. Bellissima, certo. Della Pedemontana del Grappa, e sì, speriamo quest'anno almeno di cominciare a ripartire. Eccole qui quello che ci raccontavi prima, no? No, questo è stato uno slogan che abbiamo fatto l'anno scorso durante il Covid, i primi mesi. Anche qua abbiamo voluto promuovere le nostre attività. Ok. Ecco, voi siete famosi anche per aver creato un gioco, se non sbaglio, no? Ho visto, avevo visto che anche il presidente della Regione del Veneto aveva gradito postandolo. Sì. Eccolo qui. Purtroppo, stando a casa e non facendo nulla, ci siamo inventati un gioco tipo Giro dell'Oca, dove abbiamo messo tutti i vari monumenti, i prodotti tipici, i paesaggi più caratteristici del nostro paese, e attraverso questo foglio che c'era legato anche i dadi da costruire, ogni famiglia poteva scaricarlo e costruirlo e giocare, insomma. Ringrazio anche il Presidente della Regione per i complimenti. Vedo ad esempio nella casella 14 c'è un pezzo di formaggio che mi sembra molto buono. Cosa voleva dire? Che chi arriva lì...
Beh, sì. Chi arriva lì deve mangiare, giusto? Sì, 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 Perché sì, abbiamo sì. capito che a Fonta, insomma, ci si tratta bene dal punto di vista enogastronomico. E eccola Ecco, qua la pubblicità dei no, suoi questa era le un'altra zuccheri iniziativa, colmei. Mm, sì, questa era l'alternativa del 25 aprile dell'anno scorso. sì. Volevamo proporre una passeggiata cambiandogli il nome, che era Sui Dopperi Colmei di Di Vini, vini, certo. visto che siamo in un territorio dell'Asolo Prosecco e a Fonte abbiamo anche dei produttori di Prosecco. Qui siamo al Natale e questa è una foto Questa è una magica storica della festa dell'uva. dell'uva, eccola qua, bellissima, bellissima. Insomma, tante cose, però dopo ce n'è in chiusura proprio, c'è qualcosina a maggio che potrebbe succedere con una festa nuova, no? Non Sì, sveliamo niente, lo diciamo dopo, perché adesso ci rimettiamo in viaggio e andiamo in provincia di Padova, anzi, torniamo in provincia di Padova e abbiamo il piacere di andare da una proloco da record, quella di Galliera Veneto, presidente Carlo Rigo. Se io dico 53, cosa sto dicendo? Allora, 53 sono gli anni che andiamo a festeggiare quest'anno della fondazione della Proloco. A tal proposito desidero ringraziare tutti i nostri soci che negli anni e anche presidenti hanno contribuito al raggiungimento di questo storico traguardo. Siamo vecchi, ma nello stesso tempo forti. Allora, desidero intanto ringraziare e dare una buona serata anche al mio presidente, naturalmente provinciale, che è lì presente, ma anche a tutte le proloco collegate ora che ci stanno guardando. Cosa ha fatto la Proloco di Galliera Veneta? Con la pandemia abbiamo dovuto sospendere le attività principali, dove era previsto un notevole afflusso di persone, ma naturalmente noi, la nostra Proloco, non si può fermare e così ci siamo dedicati a altre attività, sempre però in ottemperanza con le disposizioni anti-Covid-19. In collaborazione con l'amministrazione comunale e grazie alla donazione di un consistente quantitativo di porchetta di un nostro grande sponsor, ci siamo trovati settimanalmente presso la nostra sede a preparare porzioni sottovuoto da consegnare tramite un'associazione paesana alle persone più bisognose. Abbiamo preparato i pranzi per i volontari che a più riprese hanno consegnato le mascherine alla nostra popolazione. A un certo punto sono state sospese tutte quante le cerimonie funebri al chiuso, con la sola possibilità di presenza al cimitero, naturalmente con i soli familiari. Allora abbiamo dovuto rendere meno triste questo ultimo viaggio dei nostri concittadini. Abbiamo fatto suonare a ogni cerimonia una violinista per tutto il periodo della cerimonia e tumulazione. Dopodiché ci siamo detti: la Proloco, sempre la solita frase, non può fermarsi. Così abbiamo presentato richiesta all'amministrazione comunale della presa in gestione del parco della Villa Storica Imperiale, bellissimo parco da Tra venire a poco vedere, vedremo un po' di perché è una immagini. favola, esattamente. Grazie ai nostri soci abbiamo ripristinato un nostro punto di ristoro esistente, perché noi ce l'avevamo già 15 anni fa, io sono vecchio ormai non di mestiere ma di Proloco, ed a luglio abbiamo aperto il punto di ristoro. Questo non bastava però a dare felicità ai nostri paesani e alla gente che poteva venire, perché l'abbiamo ripreso in mano, e da agosto per 7 settimane ogni domenica avevamo in più postazioni all'interno del parco a rotazione 17 musicisti che ogni domenica facevano musica classica. Lì andavano, avevano i violinisti, avevano l'arpa, addirittura avevano portato dentro l'arpa vicino al laghetto, una favola, quindi è stato bellissimo. Con la nostra vulcanica presidente Miria Baggio, che il nostro presidente provinciale la conosce benissimo, abbiamo concluso il viaggio itinerante I Tesori dell'Alta, sempre ambientato nel nostro bellissimo parco. Cosa abbiamo fatto ancora? Concerto dei bersaglieri, musica cortese, c'era un soprano, Robina Basso e il nostro Alberto Misirca, un bravissimo chitarrista internazionale. Abbiamo avuto concerti lirici, la Maronada col concorso di zucche intagliate,
e a un certo punto però non eravamo ancora soddisfatti, così ci siamo chiesti: ma per Natale cosa facciamo? Ci sarà ancora pandemia oppure no? E abbiamo detto: ragazzi, mettiamoci armi e bagagli, partiamo. Abbiamo iniziato a preparare il villaggio di Babbo Natale. Un mese e mezzo prima siamo partiti e abbiamo preparato questa magnifica preparazione, tutto con pezzi di albero, abbiamo fatto la casetta e tutto quanto. Poi abbiamo deciso anche di integrarci con la strada dei presepi, che è un marchio storico del consorzio del Cittadinese, sempre grazie alla nostra vulcanica, ribadisco, presidente Emilia Baggio, e quindi abbiamo preparato sempre lì vicino al nostro parco, all'interno, la casetta Quira Maggi e tutto quanto. È stata una scommessa che l'abbiamo vinta, perché l'afflusso di pubblico, sempre in ottemperanza anti-Covid, perché abbiamo fatto i percorsi ben precisi, abbiamo fatto gli stanziamenti, abbiamo fatto il lavaggio delle mani e tutto quello che c'era. Il ricavato delle donazioni del villaggio di Babbo Natale abbiamo dato alla scuola materna parrocchiale che ne ha veramente bisogno. Abbiamo nel punto di ristoro l'abbiamo utilizzato anche per il tesseramento del 2021. Devo dire che nonostante la apri chiudi, perché anche noi zona rossa, zona gialla e tutto quello che serve, dobbiamo tenerci alle disposizioni. Però le iscrizioni, abbiamo avuto parecchie iscrizioni, tra le quali io ho pubblicizzato un nostro illustre concittadino, ne abbiamo tanti, però ne ha preso uno, è il tenore della Fenice di Venezia, Roberto Menegazzo, tant'è vero ho postato anche la foto perché merita. Adesso, se vuoi, Presidente, andiamo a commentare un po' di foto. Una cosa che volevo risottolineare: mi è piaciuto molto la vostra messa a disposizione nei prime settimane di pandemia della cucina per la protezione civile, no? Vi siete adoperati subito per sostenere in qualche modo chi poteva andare ad aiutare a consegnare le mascherine, no? E questa cosa qua vi fa davvero onore. Iniziamo da questa. Eccolo. Che è ne stavi parlando, no? Sì, Roberto Menegazzo, il tenore della Fenice di Venezia, e abbiamo fatto la tessera, è orgogliosissimo di partecipare, essere nostro consociato, è un grandissimo artista. Ecco, questa qua invece sono... Iniziativa di qualche giorno fa. Esattamente, abbiamo abbellito la piazza del municipio. Questa signora carissima Mirella è la nostra artista e ha coinvolto anche il marito alla sera, nonostante fosse stanco, però l'ha aiutata nei pesi e abbiamo proprio allestito la piazza, è venuto fuori veramente bene. Teniamo presente anche che circa a febbraio, perché noi abbiamo saltato il carnevale, noi tradizionalmente abbiamo le sfilate di carri allegorici, purtroppo con la pandemia all'ultimo momento abbiamo fatto saltare, e allora abbiamo adibito su quel posto anche le figure carnevalesche di Arlecchino, Colombina e tutti quelli che avevamo lì. Certamente. Ecco qua, questa è un'iniziativa, lì vedete che c'è il vice sindaco alla sinistra Mariano Zambon, Mario Bianchi l'assessore al bilancio e io. Questa è un'iniziativa nel nostro bellissimo parco, abbiamo posizionato le casette per nidificare gli uccelli in pratica. Ricordiamo che a fine luglio la Proloco ha preso in gestione il parco di Villa Imperiale, un parco davvero da visitare. Adesso abbiamo delle foto, davvero lasciano a bocca aperta per la natura che esprimono. Questa è un'altra cosa bella. Sì, questa è l'iniziativa che abbiamo preso perché non stanchi di stare lì a preparare, abbellire il parco e tutto quanto. Assieme all'Eco Club, che è un'associazione di Galliera, abbiamo chiesto al comune che ci ha, o meglio, il comune ha fatto un bando e noi abbiamo partecipato, noi due associazioni abbiamo partecipato. Questo è il campo di sgambamento cani. La realtà è: aiutiamo anche chi ha i cani che devono portarli a passeggio. Nel parco tutti sono obbligati col guinzaglio, ce ne sono tantissimi adesso, bellissimi. Quindi abbiamo detto: bene, il comune bravissimo ha fatto l'idea, ha chiesto quest'area che era disagiata e l'abbiamo rimessa a nuovo, l'abbiamo recintata, abbiamo seminato, a Pasquetta abbiamo seminato ad esempio, e lì è dedicata per i cani, vengono lasciati mezz'ora con un regolamento ben sostanzioso e possono correre e fare quello che vogliono, naturalmente sempre in presenza dei proprietari. Dei proprietari. Qui abbiamo visto ovviamente il Natale. E facciamo, poi non so se ecco qua, qui all'interno del parco.
Questa è un'immagine di questo parco di Villa Imperiale straordinaria, vedete? Ma ce ne sono tantissime bellissime. Abbiamo ripristinato un isolotto che era lasciato al degrado da più anni, siamo entrati e abbiamo messo a nuovo, una meraviglia. Ecco, questo è c'è un effetto ottico, sembra, quando vi presentate sul posto, sembra che sia in salita, perché l'hanno proprio studiato per creare questo effetto ottico. L'acqua che in salita, con quel curvone lì, dà la sensazione che l'acqua sta salendo. Bellissima prospettiva. Ecco, questo è lo sfondo della villa, che guarda a sud naturalmente, e verso il laghetto. Ecco, questa è bellissima, bellissima foto, perché è una postazione di una nostra arpista, chiamiamola così, che allietava le domeniche nel parco della Villa Imperiale. È stato un successone. Bellissimo, bellissimo, tante cose belle come promesso, grazie anche alla Proloco di Galliera Veneta. Noi, come vedete, 35 minuti sono già passati e sono volati perché le cose che state raccontando sono semplicemente belle. E andrei in chiusura con un giro di 1 minuto per tutti voi, guardando un pochino a cosa il cuore vi porta alle prossime iniziative. C'è chi vuole farle a luglio, chi spera di farle a maggio, sicuramente ce ne saranno tante. Prima di dare la parola però a Fernando Tomasello, come promesso per le sue riflessioni, io vi leggo qualche messaggio, ne stanno arrivando tanti, non posso leggerli tutti. Posso cominciare da Fiorino Bosello, buonasera a tutti dalla Proloco di Onara, Flavio Beggin che ci saluta dalla Proloco di Ponso, Consorzio Atesino, Enrico Elenio Scotton dalla Proloco di Noale porta il suo saluto, Paolo Urru dalla Proloco di Occhiobello, Santa Maria Maddalena Rovigo, grazie anche a voi per seguirci, anche Mauro Zattara o Zattara ci saluta e saluta tutti voi dalla Proloco di Schio, Vicenza. Ancora un grande Fernando e sempre Scotton, nostro noalese, dice Stefania Venturini, buonasera a tutti dal Consorzio Proloco Padova Sud-Est, Franco Marcato dalla Proloco di Civeco Rezzola, e ancora Maurizio Cavaliere dalla Proloco di Monticello, Antonio De Poli ci dice buonasera e buon lavoro a tutti, grazie a Luisa Battistella per il suo buonasera a tutti, è un ricordo a Michele Benetazzo, ovviamente. Teresa Meggiolaro, un saluto, anche lui dalla Proloco di Basso Veronese. Maurizio Cavaliere da Sandrigo, al presidente Pro Sandrigo e al presidente Camello un applauso. Insomma, Celestino Ferrari, Roberto Franceschet ci saluta, la Colonia Veneta, la Proloco, ancora, insomma, complimenti. Non posso continuare, se no passano un'altra mezz'ora, però grazie, ci state dando con il vostro affetto, la vostra vicinanza un senso a quello che cerchiamo di fare, ovviamente raccontare questi straordinari territori. Fernando, davvero si resta a bocca aperta, no? È bellissimo vedere e poi consideriamo quanto lavoro c'è e anche da questi presidenti quanta mediazione, perché tutti sono bravi a parlare, ma poi quando facciamo, ognuno porta il proprio carattere, no? Sto facendo l'autobiografia di me stesso. Gestirmi quando faccio magari volontariato non è facile, ci vogliono i presidenti bravi. Certamente, uomini e donne del fare, questi sono i grandi, straordinari personaggi delle nostre Proloco. Resto a Padova, 97 Proloco, ma se sento Carlo Rigo e cosa fa Galliera sembra che sia un intero comitato provinciale. Rimango stupito perché effettivamente tante di queste manifestazioni non le conoscevo, sono 97 appunto le Proloco della provincia di Padova. Credo che se mettiamo insieme tutte le Proloco del Veneto, e parlo del Veneto, non parlo d'Italia, di quello che fanno, degli oltre 500 Proloco e 50 Proloco che abbiamo, c'è poco da dire, è straordinario quello che ne viene fuori. Quello che è il nostro compito come comitati provinciali, regionale, nazionale, è quello di dare voce, fiato, visibilità a questo lavoro. E teniamo conto di una cosa, noi a Padova abbiamo fatto un'iniziativa da anni, la portiamo avanti, che sono gioielli padovani, abbiamo avuto testimonial importanti come Filippo Daverio, che è mancato purtroppo da poco tempo, è stata
splendida giornata, quella passata insieme, o Licia Colò, che sono testimoni sicuramente di grande peso e prestigio, ma questo lavoro che viene fatto dalle Proloco, a me manca un tassello che dovrei e stiamo cercando di colmare come padovani, e spero lo facciano, e in parte l'hanno fatto anche altre province, quello di coinvolgere quella parte importante della provincia che è la città. Teniamo conto che abbiamo nelle città circa 1 milione di abitanti, in Veneto siamo 5 milioni circa. Vuol dire che il 20% non conosce le Proloco. Ed è una perdita straordinaria, perché è questa mancanza di dialogo tra una componente importante che dà il nome alla provincia, che è il capoluogo, che non riconosce o non conosce a sufficienza il nostro territorio. L'ambizione, come Carlo, Fabio, Antonio hanno detto adesso, di far conoscere la propria terra e le proprie iniziative è una cosa incredibile. Dobbiamo portarla anche nelle città. Noi abbiamo tentato di fare Proloco in città, ma stiamo facendo di più. Cerchiamo di fare nascere una Proloco nelle città, nei quartieri della città. Prendo esempio da Genova, dove un amico carissimo, che attualmente è anche stato eletto consigliere nazionale, è riuscito a creare addirittura un consorzio di Proloco della città di Genova. Ecco, questo è l'ultimo tassello, perché se pensiamo a quante persone abbiamo che conoscono, riconoscono e ci sostengono, ne mancano un 20%, che è un 20% importantissimo. Padova, ad esempio, città che diventerà patrimonio UNESCO fra poco degli affreschi del Giotto, degli affreschi del 300, io credo sia ambizioso sia far conoscere sì gli affreschi del Giotto, ma anche quello che di straordinario c'è nella nostra provincia. Ecco, questo è l'obiettivo che ci poniamo come realtà padovana in questo momento, e spero sia un obiettivo che tutti noi di tutte le province lo facciamo in tutta Italia, in modo da mettere insieme veramente l'Italia attraverso le nostre straordinarie realtà. Grazie Fernando, grazie vicepresidente nazionale. Poi concluderemo questo TG con un video che ce lo manda e lo manda a tutti i volontari il presidente nazionale Antonino Laspina. Io vado a Sandrigo, dove prima con Antonio Chemello parlavamo anche del premio Basilica Palladiana, un premio importante. È stato deciso a chi darlo quest'anno? Ci stiamo pensando, ma non lo vorrei neanche dire perché dovrebbe essere una teniamolo ovviamente coperto. Però e comunque è un premio storico, sono passati per Sandrigo fior di personaggi del mondo della musica, come ho detto prima, del mondo dello spettacolo, della cultura. E lo facciamo in questa meravigliosa villa che io dico che è la villa del paese, che è Villa Sesto Schiavo, che è una villa del 5-600, bellissima, e che è stata anche sede della Proloco quando c'era l'avvocato Michele Benetazzo, quindi è un premio che ci teniamo. Però, se mi permetti, noi ci teniamo anche tanto ai ragazzi. Noi facciamo la caccia all'uovo per i bambini più piccoli, facciamo i disegni sull'asfalto per i bambini un po' più grandi, però da un paio d'anni, e speriamo che quest'anno di riuscire a farla, ma ho i miei dubbi, ma al limite la sposteremo l'anno prossimo, abbiamo pensato a questa collaborazione con le scuole medie, della seconda media e del secondo anno in particolare, nel senso che organizziamo sempre in collaborazione col comune, con la confraternita del Baccalà e con una ditta privata per il finanziamento, perché sai, siamo tutti volontari, quindi un concorso scritto e multimediale con questi ragazzi. 2 anni fa il tema è stato Via Querenissima, questo mega progetto che abbiamo in mente di portare a termine. Siamo stati incredibilmente sorpresi di quanta fantasia hanno questi ragazzi, e i 2 gruppi vincitori dobbiamo portarli, perché purtroppo la pandemia ci ha bloccato, ma li porteremo su all'isola di Rost, che stiamo parlando di questa piccola isola gemellata col comune di Sandrigo, dove pescano e mettono ad essiccare gli stoccafissi, e oltre il circolo polare artico, quindi immaginiamo che sarà una pseudo vacanza culturale per questi ragazzi, e speriamo di riuscire a farlo. Ecco, ci tenevo a dirlo perché insomma sono cose abbastanza importanti per noi, per il lavoro. Grazie davvero.
e ovviamente ci auguriamo che si possa fare quello che avete nel cuore, che volete realizzare. Ci spostiamo dalla Proloco di Fonte, provincia di Treviso. Fabio Baccin, come ci salutiamo questa sera? Innanzitutto volevo ringraziare tutti i spettatori presenti, però volevo chiudere con una nuova iniziativa che noi faremo ai primi di maggio in collaborazione con l'amministrazione comunale di Fonte, che ringrazio, e le associazioni di Fonte, il gruppo Alpini, la festa della frittua de Gadia, cioè le frittelle con i fiori di acacia. Con abbinati anche altri prodotti fatti da questi fiori, tipo il miele, e con degustazione dell'Asolo Prosecco di OCG. Quindi penso che gli ospiti che sono qui con me stasera ci hai convinti. Ci siamo. Bene. Ok, vi aspetto. Ci siamo sicuramente. Quindi novità, prima festa ovviamente dedicata a una tradizione, poi a un prodotto che si fa ancora nelle famiglie, Certo. si friggono questi fiori straordinari. Grazie ancora. Ci spostiamo, andiamo a chiudere con la Proloco di Galliera Veneta. Carlo Rigo, come ci lasciamo? Guardando magari a luglio, Sagra Paesana? Esattamente, allora nonostante la pandemia noi abbiamo un nostro programma fino a fine anno, quindi intenso. E a seconda come va la pandemia ci adattiamo. Allora il prossimo appuntamento è la festa di primavera 22, 23 e 29 30 maggio nel parco della Villa Imperiale. Lì si mangia, si balla, però stiamo a vedere come va la pandemia. La sagra di Santa Maria Maddalena la facciamo dal 9 al 13 luglio, grandissima festa anche qui, però speriamo bene di poter farla in sicurezza. A questo punto non dico tutte le altre iniziative, perché ne ho parecchie, perché io ho fatto il programma fino a fine anno, quindi abbiamo anche quella di beneficenza che facevamo fino all'inizio di dicembre, e tutti i soldi li davamo alle associazioni che ne avevano bisogno. Faccio i doverosi ringraziamenti a tutti i soci, a tutti i collaboratori, le associazioni, naturalmente gli sponsor, perché senza gli sponsor non facciamo mica tanta strada, sapete. Allora ringrazio tantissimo gli sponsor e naturalmente l'amministrazione comunale. E concludo con una mia frase che sono solito fare: e lo spettacolo continua. Grazie. Sicuramente, grazie a tutti voi, lo spettacolo sicuramente continua. Io ancora una volta vi ringrazio davvero di averci allietato con questi racconti, con questa narrazione delle nostre Proloco del Veneto. Grazie presidenti, grazie anche al vicepresidente nazionale, e ci lasciamo con un messaggio che va dritto al cuore dei volontari. Grazie e ci rivediamo la settimana prossima, stesso orario, stessi profili, stessi canali di Umpli Veneto con il TG Proloco. Ancora grazie e buona continuazione di serata. Vi lascio al video. Grazie a tutti voi. Buonasera a tutti, grazie. Questa è la storia di una tessera speciale che non è solo il mezzo per ottenere interessanti agevolazioni o per accedere a convenzioni vantaggiose. In questa tessera c'è tutta l'essenza di chi la riceve. C'è l'amore per il proprio territorio, la volontà di fare comunità dedicandosi al prossimo, la gioia di accogliere chi vuol vivere insieme le nostre manifestazioni. In questa tessera c'è il tuo cuore di volontario, la tua profonda generosità e la missione volta a sostenere la storia, la cultura e le tradizioni del tuo paese. In poche parole, c'è tutta la bellezza di essere Proloco. La bellezza ugualmente espressa dal sito UNESCO a cui è dedicata la tessera 2021. Le colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene, patrimonio dell'umanità. Cogli l'opportunità di questa tessera del socio. Non perdere l'occasione di essere protagonista con la tua Proloco per fare comunità e mettere in campo il tuo senso di appartenenza. E ricordati, tu sei fondamentale per rigenerare i valori di questa tessera. E se ancora non ce l'hai, diventa socio e volontario. Richiedila alla Proloco che ami e diventerai tu stesso una preziosa tessera del meraviglioso puzzle che ogni giorno prende vita grazie ai volontari dell'Unione Nazionale delle Proloco d'Italia.